Ho pensato alle rune a tutto perché siamo Io non so se ho Pryo top in here Ma forse si Mid Pryo com'è? Mid ce l'ho ma sui bounce non posso riprenderla Bot l'abbiamo Voglio giocare per Darius Sì sì va bene Abbiamo Pryo che contro Varo è il primo wave Fido eh Madonna mia Tirole Non farlo arrabbiare Non farlo arrabbiare Tirole non parlo Andiamo andiamo Tirole non ha né Ghost né Flash eh Ma perché metti quella skin di merda Ma non ogni volta Il mio gamberetto non l'avrò mai Flagello delle sabbia Flagello tirato Flagello in blanco open Se non carica Victor Oh ha rotto il cazzo con sta le blank Veramente tre anni che dice Le blank le blank Adesso ha piccato le blank contro quattro tank Ma la sua è un po' mi ridicola di showmaker Ho sentito Flage Ok dai Possono fare robe a livello 1 Sì invadono Occhio Salas Nautilus Possiamo staccare Contro Broum Voi che metto una wardina E poi con robot Eh metto una ward hop e con robot Ma secondo me Volete mettere una ward qui e staccare a red è meglio No vabbè io qua metto una ward io qua Ok vado a blu non to ward No non credo sia necessario Secondo me fanno i gentleman e non invadono Ma se Giovanni che fa Viene bot dove c'è il natrus varus Suppongo Dovrebbe Gioco a premì Sto pensando ad invadere Tu adesso hai praio il bot Era a livello 1 Terone Cosa Avete praio a livello 1 hai detto Mi fido No ormai l'hai detto No ora voglio vederla Va bene io li killa all'1 Ma perché potremmo Potremmo andare in bario il suo blu in realtà A livello 2 Mi rubo quello e me ne vado Giusto per dare fastidio Se avete praio lo faccio Avremo praio Ok allora io vado a rubare il blu Poi me ne torno topside Se vuoi droppare una ward Su un qua con mid Riesci non è male Ho anche i suoi raptor Pure va bene Dove ti pari a te Questa volta abbiamo praio Qui non stanno contestando i mini Ma metto No no Varus ha perso un minion di extra Il mental pressure Natrus sta muovendo in giungla No non è vero Io rubo questo e poi me ne torno Forse ti hanno guardato No no way no way È arrivato troppo presto È arrivato troppo presto Puoi farti pushare Forse hai il mio topside Seju Ancora non si vede raptor Senza praio e flip Però ancora non si vede raptor È kinda weird Sì che ha fatto un pattern strano Vado a cercare Bello È top Seju top Ah sì te l'ho detto Mentre stiamo a Yobelan Il maestro dell'escape Quindi mi siamo flashati Bello Oh nice Altro che escape Ha flashato il flash? No no Ha ignitato la tiz Se ti c'è in mid posso fare cosa? Potete posare giusto un secondo boys Che devo chiudere una roba Se no mi lagga Seju era al HP tipo Vedo se è qua Puoi venire con Sto sentendo Sto sentendo Vendete pausa per favore Che mi si è aperto qualcosa Porco Sto sentendo Sto sentendo La voce di qualcuno Stai guardando La live di qualcuno? Sì mi si è aperto Una live a caso Del discord vostro Di merda Chi è sto tizio? È Terona Ok vai ci sono Eh frago un attimo Vabbè flash out Vieni qua C'è lo scudo Sì arrivo Io sono lì allo Non posso parlare Eh sì vabbè Vabbè era ovvio Eh sì Pensavo fosse più vasto Seju Ho scammato con la pausa? Sì Davvero? Lasciate parlare l'horror Un po' tanto scammare Se vuoi possiamo andare insieme Abbiamo a mid prior No no lane L'ho appena salto Vuoi andare là? Eh non possiamo Io mi son curato col campo Seju è al livello 3 Senza red Sono due low bot Appena c'hai cooldown Li killiamo 7 secondi Allora non glielo fare prendere? Ci sta provando 5 secondi Salto sul mini Riflesho? Vai 2 1 Vai Nice Io non ho la mano ma devo tornare in lane No no ma puoi andare Puoi andare Top la wave un po' faccata Eh l'ho preso io? Sì è il bleeding Ci ho pensato ma penso di ammazzare con la W E in 4 Grazie ragazzi Troppo gentile È un piacere Per l'aiuto che mi hai dato Il loro jungle è bot Puoi anchearsi il bot? Mid mi sta fai danno? Sì può schippare i campi ma oddio È livello 3 Improbabile insomma Allora io volendo ho 2 chain Se la hiti posso andare Ci vuoi provare ad andare vai Guarda Non un'altra Non un'altra No Naturalmente Nautilus Ce l'ho Ah sono morto Flash Lo devi busciare Flash Nautilus Flash Nautilus Allora scrive Vissa Gwen In 2 mid O raptor Ok Via avanti Brizio T'hami a crescere Stai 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 Io arrivo dalla base Giocate molto slow Arrivò Anch'io arrivo Possiamo fare Void Rush Void Startup Sì sì Ehi Void Se Nautilus cammina giu Se Giovanni ha i Raptors, possiamo invadere le golem volendo C'è la piantina da qualche parte? Non credo Adesso le ammazziamo Stai laggando? Sì, io devo fare un attimo la seconda Immagina laggare che è fallito Allora sta flash Ditemi quando amposiamo Dimmi un po' della fly quest Questo game sembra un po' open Ah, lo stai guardando? E ora, vabbè, ho aperto giusto al volo ora durante la pausa Ma anche a sinistra 4-0 Sì, ma funziona così, avranno kiwappato il primo game Purtroppo sta linea Non hanno flash entrambi in bottene, possiamo fare prio mid Con dive bot o qualcosa Io ti vorrei di drake, dovrei collare Io avrò uno slow push stop No, no, è bugato, ho due minuti Avrò uno slow push stop, mi serve sapere dove sia Se Giovanni Se Giovanni dovrebbe essere a un combo Sì, perché tra 15 secondi, 20 e uno slow push Io sto operando mid Vengo mid, vengo mid Buono, possiamo fightare con Scanner? Io ci sono Guardami, guardami, guardami Io ho BQ No, no, aspetta la wave, aspetta la wave mid Se Giovanni è top da te, lo bello Vuoi invaderlo al top? A red? Ah, se vuoi non giochiamo a drake, giociamo su red Ci può stare Come vuoi tu? Dai, facciamolo dai Ho i top share mid, serve una mano È appena spawnato, eh? Sto andando a vedere Top fight on? Oh, close Non è che la top, cazzo? No ult ignite Ma devo flashare, che stupido Eh, voglio fare la top via, però Sì, ho 1 HP, non ha muoio Guarda, guarda qua Ho due chain, ho due chain, ho due chain, ho due chain Ha flashato? Sì Natural flash in 40 secondi Per il call vengo drake Ma stai pianto, non esistono in top side Ma non è possibile Stai giù è first, però Viene bozzato ovviamente e io arrivo dopo No ulti varus Non c'è nemmeno la mia ulti E se Giovanni non è il flash, ma ulti up Possiamo, però... Cioè, non arriviamo così late, obiettivi Ok, però close è una top, close è una top È che ho dovuto fare questa qui in top con te, quindi ero offhand Stai l'assimo in top side anche lui, vogliamo fare void ora Noi stiamo startando a dragore Ok, anche top, eh Eh, per i void voglio accostare o facciamo solo drake e basta? Sì, si è top C'è anche... C'è anche... C'è anche... C'è anche... Ha ultato La presa Seju non è big deal No, no Ma se... Seju potrebbe essere già fa dietro Seju non sta facendo i wide wings Seju è dietro Se sei la step ha metà vita No, no, no Non ha give up Seju se viene non ha le R quindi useless Non ha give up Abbiamo un po' di jungla Vuoi un po' di fardo Baruch sta ruotando mid? Baruch ruota mid? Non fate niente, non fate niente Prendo play Inizioso, frago Close, close Ok, mid Stanno mid dietro di te Non fate niente, eh? Dai, colla Trinity Sapevo! Maestro Abbiamo 3 force su... Su Ez Flash on di Varus Ah, ha flashato di nuovo! Ha flashato e ha fatto flashare e ha messo il clone davanti Quindi dovrei collare Qua abbiamo un'e30 Guardiamo un'e30 herald Non fate niente Guys, giochiamo per i bt Dai, non facciamo piesta C'è l'herald in un minuto Io becco C'ho item E effettiamo quello lì Magari head push una wave e si può spostare mid Oppure possiamo swappare anche in realtà Poi avremmo dovuto mandare il bot Eh, non devo tipa mid allora Serviamoli, eh? Sto arrivando Sto arrivando Sono tutti qua Possiamo 4, possiamo Io ho ancora l'ulti Io in verità Cioè siete 3 Cos'hanno stato bot su di te? Eh, tutte le ulti Allora, fettiamo, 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 fettiamo Arrivò Sala, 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 sala Sala, sala Sala, sala, sala Sala, sala, sala Vinciamo ancora, vinciamo ancora La doppia ulti mi ha spizzato Che male È la versione della doppia ulti di Galio del mondiale Occhio, occhio, sono primi i bot Quindi possono fare Barca una flash per 3 minuti Possono fare bot 3, eh Loro Io l'ho beccato il bot Qua dietro è un attimo Alza di Galio 1,30 Drake Se dovete beccare adesso Io faccio il blue buff ergollo Stare con l'Andorra, Gwen E stop all back, va bene Possiamo startare Drake Tanto guarda, guarda bot, guarda bot No, loro non contestano Occhio a te top Con quella voi non penso Contesti, no? Vieni qua, mi è qua, startiamo Drago Arrivo medio, guys Salas è di qua Occhio di qua, Salas Una flash, Salas Se Gioani non penso abbia l'ulti L'ho fatto adesso su di me Io li sto chiudendo È da qua Stantifando, stantifando Fini ci passo Ci sono, ci sono Ho bloccato l'ulti di Varus Ho preso Natlus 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 Ho giocato su di me Ho giocato su di me Non fero sosti Io sono su Varus Io sono su Varus Non hai la putoff Non hai la putoff Farus sono flash Salas, Salas Penso Non flash Non flash ti a due Non flash ti a due Ci arrivi? Sì Oddio È morto È morto Ok, è morto Ok, è morto È morto È morto È morto Ha flashato Varus qua mi sembra Varus flash, flash, flash Io prendo la tua giunta Sì Devo conoscere un po' meglio il range da Ray Skarner Di gold dai, frago No, mille, mille Ho beccato per Drake Mille e sono mille e cinque già eh Ho già visto stasera È mille, è mille È rotonda È rotonda È rotonda È rotonda, è rotonda È rotonda, è rotonda È rotonda, è rotonda Io faccio un bel medai, sono caldo Pettiamo il maramone di Ezza E vinciamo ogni fight, credo Sì, sì, giochiamo Riusciti a cobrarmi top Ora, su sta play Guendolo al TP Quindi se pigliamo Sylas Non hanno counter play Sono uno in più Nautus non c'è neanche C'è solo Sylas e Sejuani Sta arrivando C'è anche un pochino Magari ho baito E' andato Possiamo... Pusha, pusha Puoi mid con Ezreal Mettiamo Erald Se riesce a rotare top Non è male Quanto sono tre bot Mettiamo Erald top Mettiamo Erald top Tiriamo dritto Ma tiriamo dritto con l'Erald Mettilo, mettilo Non penso boss Non dobbiamo essere Ma saremo Erald Eh, lo so ma Sono fine, sono fine Non posso fare niente Anzi, ora il record vengo top Attento, hanno sclato Guido io Maledetto Vabbè io guido anche senza l'Erald Non scartner No flash, ulti Nautilus Guido lo mid No flash, no ulti Nautilus Ci ho provato Magari becchiamo qualcuno qua Ok, ultimo No ulti Varus Guardatemi, guardatemi il flank Guardatemi il flank Aspetta anche me Frago No, guarda, guarda, guarda Guarda, guarda, guarda Ok, go, go Ok, go, go Guarda Gwen, Gwen, Gwen No Varus, Varus, Varus Varus è nel mezzo Varus delivery, guarda qua Oh, sfiga Chiriamo anche Gwen, non ha niente Penta, penta, penta gli skarner Penta gli skarner Penta, penta Oh, è stack, è stack, è stack Oh, è stack, è stack Oh, è stack, è stack Bravo, Giron Ora qua, ora qua Napoletano ruba tutte le kg Il recall Magari fanno delle sperette Baron Ahia, di merda Ma che prego, la nonna Ma scusa, eh Che vuoi? Mi fai picchiare e poi me lo smite Incredibile Non dà il troppo debito C'è una wardy dietro, ok Sì, sì, no, sono fai Sono fai Un minuto e venti drago si prepara quello Sì, sì, cerchiamo di drago Penso vinciamo sempre ora appena Tirano chiudere l'aiden Ce l'ho, ce l'ho Forse fanno herald Baron da dietro Questa Gwen, Nash, Nash, Nash Questi vogliono trattare Nash, eh Penso... Faccio io un drago il solo No, Gwen è... Ho fatto fake cover in top, non credo Sono qua magari, non so, son death Sì, riuscite a foggare top Prendiamo vision qua che sto cieco Poi cominciamo a trattare Nash or pure Baron si è botta, eh Gwen è qua Possiamo startare Baron, ci giriamo dai Eh, non c'è una bing dentro Vabbè, non fai niente, c'è lo sweeper dai Tanto arrivano e li picchiamo Se fai check, non si è guardato, eh L'hai guardato, eh Eh, ci giriamo, eh Abbiamo ucciso Nautilus Ho preso Silas Guarda per la Silas Alle stack, alle stack Altri stack Ho ucciso tutti Facciamo l'ash Sì, arrivo Darius blind Il famosissimo blind pick Darius che continua a funzionare Eh, ma secondo me più forti sono le fatti Eh, ma fai il mio signo No flash le varas, by the way Prendiamo bot e prendiamo T2 Mettiamo le blank mid Otro bot e sei so pazzo Vabbè Ciao Lì ho 200 gold d'Aitan Aspetterei Io faccio un camp e arrivo, sono un po' late Ma c'è Icon E camminate bot, Ezzi di Alvaro Non l'hai No, ultimi Si può dei varre qua, si può dei varre Anche il main di salmant Sei su, sei su, sei su Azzita Guarda la backlink, guarda la backlink Guarda la backlink Arriva varosta la base sul dito ora Natrus Bello Penta Pienso Devo rubare? No, devo rubare Devo burden Pienpa Pienpa Vemo rubare Devo rubare Pienpa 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 Quei Vengono bo Lo sapevo, io ho visto che era lì Eh, io l'ho buffata di legnate No, brutto gesto Io pensavo che si stesse trollando Oh no, hai crashato, hai lasciato in sotto 8 ore Ok, cioè, non penso di accadrà più che vedremo Darius Lebanco per in un game Quell'altro che stava attaccando è tratturato Io arrivo sui video, boys ...